I calci d'angolo battuti fin qui Ne chiedi Prova È una rete pesantissima questa Un valore che finisce il gol E cambia la storia della partita Hanno trovato il gol dei vantaggi Proprio nei limiti di repute Non sono dei pazzi Si portano a casa la parte La regia si ripropone il gol Da un'altra angolazione La regia si ripropone il gol